Ciao Alessandro, tanti auguri di buon complezzo. Ciao Alessandro, tanti auguri di buon compleanno. Aguri Ale, auguri, buon compleanno. Speriamo che il prossimo anno lo festeggeremo tutti insieme all'hotel a Sorrento a tue spese, chiaramente, perché il compleanno è tuo fino a prova contraria. Intanto ti mandiamo i nostri migliori auguri e un bacione. Un bacio Ale, ciao. Augurissimi. Ale, tanti auguri, buon compleanno. Mi dispiace che non ci vediamo, ma purtroppo è così quest'anno. L'anno prossimo sarà migliore. Un bacio. Ciao Ale, un bacione. Ciao, tanti auguri. Maria, ma dov'è Gesù Bambino? Gesù Bambino non è ancora nato. Ma come non è ancora nato? Quello è il suo compleanno e proprio oggi. E oggi, tanti auguri. Auguri Alessandro, sei il nostro Gesù Bambino. Ciao, Alessandro. Tanti cari auguri. Tanti cari auguri di buon compleanno. Quest'anno te la sei scampata. L'anno prossimo sia questo che quello. Ok? Doppio. Tanti, tanti auguri. Auguri Ale. Allora, Ale, tanti, tanti auguri. Da parte, anche da parte no. Aspetta che viene anche Pepe. Vieni, Pepe, vieni qua. Vieni, Pepe. Ciao, Alessandro. Auguri. Veramente sentiti. Quando serve non rompe le scatole, ma non quando deve venire. Un bacione fortissimo. Divertiti. Purtroppo non ci possiamo vedere. Te li possiamo fare solo così. Auguri. Tanti, tanti auguri. Ciao. Buongiorno, principessa. Auguri. Ciao, Alessandro. Tanti auguri per il tuo compleanno. Non te l'aspettavi, eh? Anche gli auguri miei. Tu sei sempre il mio sposo e tu lo sai. Ti voglio tanto bene, amico mio. Buongiorno, buongiorno, auguri. Ho scelto questa bella giornata di sole panoramica per farti gli auguri dei tuoi 62 anni. Ti sono talmente ben portati perché con la tua donna così bella, intelligente e intuitiva ne dimossi dieci meno. Auguri di buon compleanno da questa bella giornata accecante. Tanti auguri. Buon compleanno. Tanti auguri. Tanti auguri. Ciao. Ciao, Alessandro, auguri. Voglio dirti che ti voglio bene e che nonostante saremo lontani saremo vicini col cuore. E voglio approfittare per fare questa cosa perché so che ti fa piacere. Così in modo tale, ti faccio questo video in modo tale che poi quando è il mio compleanno lo fai tu a me. E il mio compleanno è ovviamente il... Il... Vabbè, scherziamo perché siamo amici da 40 anni oramai. E ancora non ricordiamo bene le date regole, ma non importa, non è questo che conta. Volevo approfittare per dirti tutte le cose belle che penso di te e quello che mi piace di te proprio in questo video. Di te mi piace, per esempio, amo di te la tua... Tutte le cose che mi piacciono belle di te sono uno che tu... Sono tante le cose belle tue. Quella che preferisco... Vabbè, a parte gli scherzi... Quella che preferisco è l'ironia, il fatto che dopo tanti anni riusciamo ancora a divertirci tanto. Ti voglio bene. Un bacio. Buongiorno. Ciao Ale. Ciao. Ti volevamo fare tanti aguri. Aguri. Buon compleanno. Quest'anno è andata male ragazzi. La Covid ci obbliga a stare divisi. Vabbè, recupereremo, recupereremo molto. Un bacio da parte nostra. Aspetta, anche da Oscarino. Aspetta. Oscar, dai gli aguri a Alessandro. Aspetta. Aguri, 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 aguri. Bravo. La nostra famiglia ti fa tanti aguri. Ciao, ciao. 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 guarda, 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 abbiamo pure le palle, guarda, le palle piene, come devo dire, le piene rosse, un piore per te, auguri, tante belle cosce e tante angurie, baci, soprattutto, basta, devo dire altro, ma quanti secoli fai? Non lo so, non mi ricordo, auguri, baci, baci, tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri, tanti auguri a te. Alessandro, augurissimi, un bacione e sei sfortunato nella vita, purtroppo c'hai a te, ma tu sei sempre una persona spiegata, fanno qualche scogli a te, abbraccio. Bene, Ale, tanti auguri, auguri, la situazione è particolare, quello che è, però io spero almeno che ci riusciamo a vivere a Natale, così ci mangiamo quella mezza cassata a testa, che tu già sai, e ci rifacciamo in questo modo, che dobbiamo fare. Un bacio forte, tanti auguri, Ale. Amico mio, auguri, tanti, tanti, tanti auguri di buon compleanno. Adesso ho 43, 43, 44, 43, 43, 43, auguri, un abbraccio forte e forza, Natale. Auguri, Alessandro, tanti auguri, Alessandro, tanti auguri, Alessandro, ciao. Faridissimo. Alessandro, quest'anno te la sei chiamata così per la famiglia, ma l'anno prossimo ci faremo nuovo nuovo, auguri e baci. Solo per te, solo per il tuo compleanno, auguri, Ale. Alessandro, quest'anno te la sei chiamata così per la famiglia, ma non sono riuscito a farle fare una fotografia, un filmato da lontano. Allora, ti abbiamo mandato questo filmato per farti gli auguri, auguri del tuo compleanno, del tuo compleanno. Mi raccomando, eh? Cerca negli anni prossimi di essere più attento nel mangiare, nel cucinare, nel fare tante cose, perché la salute viene se non mangi. Così dicono a me e così dica a te. Ci vediamo prossimamente per portarti un altro regalo, un valottone, va bene? Auguri, ciao. Tanti, tanti, tanti cari auguri al più bravo massaggiatore di Adriano che io conosca. Ciao Ale. Caro Alessandro, mi hanno chiesto di fare un video di auguri per te. Noi abbiamo condiviso tanti momenti belli, come il salame con la nutella, momenti meno belli per arrivarsi del nado. Però l'importante è che ci siano stati questi momenti. Ti faccio perciò tanti, tanti auguri, sperando che questo piccolo video ti piaccia. Ciao Alessandro. Ciao. Benvenuti in una nuova tutta la vita, se lo so io, un amore. Stasera analizzeremo il nome Alexandros, composto da Alex, difendere, e Andros, l'uomo. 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 Avucane. L'uomo. Auguri. E' un amore. E' un amore. Ale, tanti auguri per il tuo compleanno. Ti auguro una giornata bellissima, con tanta felicità e altri cento di questi giorni. messi, ciao ciao. Ciao Ale, i bimbi hanno un messaggio per te. Ciao Ale, i bimbi hanno un messaggio per te. E che gli vuoi dire ad Ale? Buon compleanno. Cin cin con questo bel biberon di latte. Auguri Ale. manda un bacione. Sì, sì. Manda un bacione, Cicciotta. Un bacione ad Alessandro, a zio Ale. Ah, pure tu vuoi fare cin cin? Cin cin. E poi un bacione. Ale, tanti auguri di buon compleanno. Sono da solo perché la Maria sta di là dormendo e il preavviso per fare il video è stato un po' poco, quindi non ci siamo riusciti a organizzare. Come vedi, invece, io mi sono preparato a lungo. E niente, tanti, tanti auguri, un abbraccio forte e speriamo di rivederci presto. Un abbraccio grande a te, a Radele e a tutti quanti. Un abbraccio forte. Un bacio. Alessandro, i miei auguri ti arrivano da molto, molto lontano. Buon compleanno. Ciao zio, volevo farti gli auguri di buon compleanno. Ti mando un saluto da Torino dove in questo momento sta nevicando. Spero di vederti presto, un bacio, tanti auguri. Chuck, due, perché il primo non l'ha registrato. Buongiorno, tanti auguri, buon compleanno. Hey guys. Ti vorremmo dire tante cose, ma non lo so, io vorrei dirti che sei un grande massaggiatore, per esempio. L'hanno detto. Con questa pandemia ci rivedremo sicuramente dopo questo tempo. Ma sorrendere al vento a mangiare e a dormire? L'hanno detto. E io ti dico nuovo, ti dico. Ma ti hanno detto che siccome sei nato a dicembre, sei il nostro così bambino. L'hanno detto. Che hai una donna vicina a Sprenghia e che il tuo compleanno sarà stupendo. L'hanno detto. E noi, come abbiamo fatto tutti i video di l'ultimo, che cosa si può essere? Che è una principessa? L'hanno detto. Ma per caso hanno detto che la sera del suo compleanno potrebbe finalmente copulare con la sua compagna? No, non l'hanno detto. Oh, allora noi ti affidiamo. Fate l'amore. Fate l'amore, Paolo. No, non l'hanno detto. No, non l'hanno detto. Sono pazza. Non l'ha detto. Non l'ha detto. Non l'ha detto. Comunque. Tanti auguri di fuoco. Di compreanno. Di compreanno. Di compreanno. E questa sera fate quello che volete. Dovete fare il sesso, l'amore. L'amore, tanto amore. Fate tanto amore. Francesca, tu ti dico, voi chiedi un segno morenne, quindi non puoi ascoltare. Tanti, tanti auguri. Ma tanti. Ma tanti, ma tanti che ti devono proprio far rinversare anche un ucicino di auguri. Tanti, tanti, tanti. E poi volevo dirti, sulle note di questa musica suonata meravigliosamente del Gio, ti auguro veramente tanto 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 bene. Tutto quello che tu desideri, le cose più belle, non perdere mai, mai il sorriso che hai, mai l'allegria, mai la spensieratezza. Sei unico, veramente sei unico. Hai tutti i tuoi difetti come non ti vuoi, però hai questo carattere così socievole, così gioviale, così allegro. Non lo perdere mai. Sei sempre forte, ti nace. Tutto quello che i nostri genitori ci hanno insegnato sia la tua forza per andare avanti, per continuare sempre l'uomo. Ti voglio bene. Buon po' te amo. A voi. Buon po' te amo. Buon po' te amo. Buon po' te amo.